Noi Vetti, noi Vetti, noi Vetti, noi Vetti! Dai Vetti, noi Vetti! Dai Vetti, noi Vetti! Dai Vetti, noi Vetti! Allora, guardatelo! Bravo! Vetti... Vatti a posta! Dai Vetti, va a sinistra! Odestra... Dai Vetti! Vetti... Vetti! Vieni! Vieni! Un'avietto di usarlo! Vieni! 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 Vieni Marco! Vieni Marco! Vieni Marco! Vieni Francesco! Luca va in contro! Luca! Vieni Marco! Vieni Marco! Vieni Marco! Corso c'era! Ormai Marco! Vieni Marco! Cl******osiepanci formation! Roires Pl chưa vain fren Alla prossima! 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 Goal! Alla prossima! Alla prossima! Alla prossima! Alla prossima!